un viaggio della madonna ho fatto son partito da Milano, stazione centrale e la carrozza l'era così piena ma in sci piena che mi pareva ad essere una sardina schisciata in della scatuletta e allora lì col treno mi sono in durmetà e quando dormivo sognavo ma dei sogni bellissimi ho sognato una tavola imbandita con sopra a tui scossi cutulette mundeghili, virus a volontà e un bel baslot, una bella pignatta di risotto giallo e allora in del sogni, sognando prendo la cadrega e mi siedo prendo la furchetta, sono pronto per mangiare e proprio in quel momento qualcuno grida Venezia! Porca c'è la tastra, c'è un po' uno strì